Per tutta la sera non ho saputo cosa stavo facendo, da quando ho baciato quel ragazzo e... Cosa? Niente, io. Cosa hai detto? Avevo bevuto. Hai baciato uno? Un tizio in discoteca. La mia testa non bacerebbe mai uno sconosciuto in discoteca. Non esiste la tua testa. È successo e basta, ok? E io e te non stiamo neppure insieme. La mia testa non bacerebbe mai uno sconosciuto in discoteca.